tutta colpa della luna. Arrivò il padre della luna. Sedette al mio tavolo e si aprì come un cocomero rosso. «La guardi un po' troppo, figlia mia», mi disse. «Qual è il tuo problema?» «Io non ho nessun problema». «Sono sposato», dissi. «Ma ogni volta che litigo in famiglia, apro la finestra. Tua figlia è lassù e mi guarda come l'occhio di un ciclope. Torno tardi dal lavoro. Lei è sempre lì. A volte sorride, a volte arrossisce, a volte si rabbuia. A volte mi si lamenta sulle spalle. Neanche a dire che è colpa mia che lei è rimasta sola. Io non la conosco, caro signore. Torno stanco dal lavoro, in un lago di sudore, e lei si assottiglia, diviene falcata. Si vezzezza, mi fa l'occhiolino, sbianca, impallidisce. E ci sono notti, signore, che non mi molla. Io penso, signore, sia arrivato il giorno di sposarla. Trovarle un corpo celeste anche per lei. Così trovano pace tutte le genti. Sei senza pudora, mi dice. Io la copro di nuvole, ma tu con la tua mente contorta me la scopri, rubando il sonno a mia figlia. E non nominarla più nelle tue poesie. Sanno di tradimento, a milioni di stelle, a distanza. E ne vada, signore, e mi lasci in pace. Io ho i miei guai. Il cielo è di tutti, non solo di tua figlia. Non ti dico di chiudere la chiave, ma permetterle di pascolare così, di stella in stella. La colpa non è mia. Sentivo, stava per arrivare l'ora dei pugni, ma sulle spalle mi arrivò una bella scrollata e come il fischio di un treno, la voce di mia moglie. Sveglia, sveglia, qualcuno ti cerca al telefono. È in ritardo al lavoro.